Let's go Comunque ragazzi sono ritornato back in British Non so se ve ne siete accorti Bella per mio fratellino Lilbrota Ragazzi volevo ringraziare tutti quanti per questo disco di platino Voi non lo sapete ma questi soldi io li guadagno solo perché voi ascoltate la mia musica Non so se intendo Cioè tipo io praticamente guadagno solo perché voi ascoltate la mia musica capisci? Quindi io vi devo ringraziare regà se ho questi soldi in mano Capito qual è il discorso? Quindi volevo dire vi voglio tanto bene, volevo ringraziare tutti quanti Questo è il mio primo album da solista Fare un rap fino a 80 anni Quindi mi raccomando regà state pronti Intanto vado a spendere questi soldi a voi Vi voglio bene Let's go Parco Dio Parco Dio